Bom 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 cicabom Allora siamo qui in attesa di Imma Mezza con Peppe Primaledoni Con Angela Mancino che ha organizzato questa festa Buongiorno Angela Ciao Ricordiamo Angela è la consorte di Miravini Miravini in questo momento sarà a lavoro Comunque è una bella iniziativa Complimenti Angela Peppe Primaledoni si sta comportando benissimo Perché io quando l'ho lasciata l'altra volta Andava bene Però diciamo stavo proprio agli arburi Adesso guarda che cammina 32-33 di velocità di crociera Ha fatto un progresso Ma il maestro che è stato un grande maestro Siamo là di Salvatore Salvatore mi devi fare un piacere A tua moglie la devi lasciare stare Lasciala con noi Non veni più Facci stare E' come la stessa cosa quando si inizia a guidare la moglie Se guida con le persone di famiglia Noi te la modelliamo noi Poi te la diamo quando è finita E tu ti diverti un po' Ok Peppe ritorniamo a lui Siamo in attesa che arriva Siamo in attesa di Imma Oggi è il suo compreando Non so quanti anni fa Ma non si chiedono alle donne dell'età Spero che questo per lei sia una giornata Comunque da ricordare E noi faremo di tutto per potergliela fare ricordare Non la faremo di tutto No Penso fuori Penso fuori Certo è normale Non Solo che purtroppo io devo dire una cosa L'appuntamento con Giuliana Era alle 10 e mezza Come al solito Giuliana I suoi 10 minuti fisiologici Sono le 11 meno 20 Noi poverini stiamo qui fermi A aspettare a loro Che Giuliana io sono sicuro che ha fatto ritardo E' vero Leonessa Dammaranu Burzangapo Come andate a veri Siamo sempre a mattina Sì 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 Ok ci aggiorniamo a te Ok Ci aggiorniamo di qua No Beppe ma a figare i picconi? Allora a figare i picconi sta andando No a figare i picconi si baruccia No a noi siamo figare i picconi Massimo Fa piacere Questa è una E' una cosa che noi facciamo per buona Fai un saluto a figare i picconi Un saluto a figare i picconi Ehi no no Massimo buona devi fare Buona buona Un saluto a figare i picconi Un saluto a figare i picconi Figare con la F no? Con la F Figare la figare i picconi Ti saluti appena i picconi Un saluto a figare i picconi Un saluto a figare i picconi Che bomba la bimba guapa Boom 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 Gewん Grazie a tutti.